Oroscopo del giorno. Sabato 8 giugno 2024. Ariete. Amore. Per i sentimenti, questa sarà una giornata in cui potrebbero esserci alcuni momenti no, con tensioni o discussioni. Chi è single potrebbe avere delle possibili novità. Lavoro. Le occasioni lavorative si presenteranno e per determinate questioni potrebbe volerci molta pazienza. Toro. Amore. Le emozioni saranno tante e potrebbero coinvolgere da vicino anche chi è ancora single o si è chiusa una storia alle spalle. Qualche relazione potrebbe non andare per il verso giusto. Lavoro. Aspettatevi buone occasioni per il lavoro. La posizione di Saturno sarà abbastanza interessante. Gemelli. Amore. Aprirete il vostro cuore alle emozioni, ai rapporti. È probabile che farete un po' di riflessione in amore e capirete cosa desiderate veramente da chi avete accanto e non solo. Lavoro. Nonostante la buona situazione lavorativa, questa potrebbe essere una giornata con qualche piccolo intoppo. Cancro. Amore. La posizione del pianeta dell'amore per quest'oggi vi darà il supporto che vi serve con il partner o con una nuova conoscenza se siete single. Lavoro. Le stelle saranno favorevoli anche per ciò che concerne il vostro lavoro. Ci sarà coraggio e buona energia. Leone. Amore. I cuori liberi avranno un sabato molto buono in amore, fortunato si è potrebbe dire. Per i single si attende infatti una giornata di possibili nuove conoscenze. Tutto ok per chi è in coppia ed è ricambiato. Lavoro. Con i vostri collaboratori avrete un ottimo rapporto. Sul posto di lavoro non mancheranno neanche le soddisfazioni. Vergine. Amore. Questo sabato sarà proprio un giorno speciale per tante relazioni d'amore. Aspettatevi quindi delle belle emozioni o magari un nuovo incontro se siete ancora single. Lavoro. Se state lavorando a dei progetti nuovi, questo potrebbe essere un giorno interessante per fare dei passi in avanti. Bilancia. Amore. Un nuovo giorno di giugno in cui la relazione d'amore potrebbe diventare più importante, anche diversa per certi aspetti. I cuori solitari potrebbero approfittarne e fare conoscenze nuove. Lavoro. Un bel recupero vi attenderà sul fronte lavorativo. Attenzione se deciderete di fare dei nuovi passi professionali. Scorpione. Amore. Il sabato sarà per voi una giornata con tante emozioni, passione e romanticismo. È possibile che vi sentirete bene sia con voi stessi che con gli altri. Lavoro. Se lavorerete oggi avrete a che fare con delle questioni professionali interessanti e con delle entrate che potrebbero pure sorprendervi. Sagittario. Amore. Tanto amore quello che potrete respirare oggi, a prescindere dalla vostra attuale situazione sentimentale. Lavoro. Questo infatti potrebbe essere un giorno speciale sia per chi è single sia per chi è in coppia. Lavoro. Giornata positiva per il vostro lavoro perché potrete procedere con i vostri progetti. Capricorno. Amore. Le stelle di questo sabato saranno caratterizzate da nuovi scenari sentimentali, magari con il partner o forse con una conoscenza tutta nuova se siete soli. Lavoro. Le occasioni lavorative potrebbero portarvi verso delle nuove situazioni per ciò che concerne il lavoro. Acquario. Amore. Questa sarà una nuova giornata di inizio giugno che potrebbe farvi vivere a pieno i sentimenti, anche quelli più inaspettati. I single potrebbero avere tanto romanticismo oggi. Lavoro. Avete tanti obiettivi e raggiungerli non sarà semplice. Ci vorrà impegno. Pesci. Amore. Per determinati rapporti personali potrebbe volerci calma e pazienza. Le stelle potrebbero donarvi dell'amore ancora più forte. Lavoro. Le occasioni di lavoro potrebbero portarvi verso dei risultati e delle soddisfazioni.